Si trascorre in un altro missile con circuiti di mille valgole tra le stelle, sprinta e va. Mangia liquidi, cibo e medica, insalate di matematica e a giocare su matematà. Lui respira nell'aria cosmica, è un miracolo di elettronica, ma un cuore umano ha... Mati è... Mati è... Ragilante ci sento alcuni, entro a tetto da scudi termici, se finella lui ci va. Quando schiaccia un pulsante magico, lui diventa di pergare con lotta per l'umanità. Si trascorre in un altro missile con circuiti di mille valgole tra le stelle, sprinta e va. Lui respira nell'aria cosmica, è un miracolo di elettronica, ma un cuore umano ha... Mati è... Mati è... Gunga! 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 State verso la terra! La indonteremo di polveri radioattive! Attaccheremo la terra. Io, Re Vega, assumerò il comando. Attaccheremo in forza! Abbiamo ancora i nostri dischi! Vi nominerò Comandante Supremo! Io, Gandalf, vi giuro che distruggerò Goldrake! Io sono il re dell'universo! Sparite, branco di nullità! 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 Dovrai essere anche tu a lanciare i missili Mazinga Zeta! Fuori! Agganciamento! Raggio fotonico! E credi di scappare? Ti sbagli! Jazz grande! Mazinga Zeta! Salto! Mazinga Zeta! Mazinga Zeta! Mazinga Zeta! Mazinga Zeta! Mazinga Zeta! Mazinga Zeta! Li avrai tutti contro. Riuscirò ad evitarli. Ti ringrazio. Calvary! E collo da pista. Calvary! Avante! Calvary! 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 Avante! Ha te na fukuri U中 no na ka ni Ajo kira meku Utsuk shi hoshi Sì, è vero che cercano te, ma se tu apparissi verrebbero con più forza Sarebbe la fine per tutti noi In azione! Avete un attacco! Avanti! Lanciare i dischi da combattimento! Missili perforanti! Lame cicloniche! Raggi comici! Scuri atomiche! Raggi cicloniche! Ora te la vedrai con Mazinga Z! Raggi fotoniche! Raggi cosmiche! Raggi cosmiche! Da qui è impossibile! Lame rotante! Sì, distruggiamoli senza pietà! Questo sarà lo scontro finale! Actarus, combatteremo insieme fino alla fine! Giorgia di fuoco! Fumerane elettronici! E' già simpatico! Lame rotante! Non mi sfuggirete! Non mi sfuggirete! Non mi sfuggirete! Non mi sfuggirete! C'è una fortissima radiazione Vegatron! Eccoti, Re Vega! Eccoti, Re Vega! Astarus! C'è una fortissima Possiamo battrelo Se vogliamo avere via libera dobbiamo prima eliminare quel robot Un mostro stanziale Missili perforanti Sì Oh Non so come liberarmi da questo vortice. Raggio antigravità! Torno spaziale! Delusia, Maria, siete pronte? Sì! Lame cicloniche! Sbaglio perforante! Falso! Raggi comici! Ora te la vedrai con Mazinga Z! Farò un tentativo io prima! Bene, ci penserò io! Raggio antigravità! Via! Fumelane elettronici! Alla borda spaziale! Alla borda spaziale! Aggancio! Fumelane elettronici! Fumelane elettronici! Fumelane... Fumelane elettronici! Guarda, HASvolatelo il Tang! Non sta calmo Alkor... ci penserò io... in fondo cercano me... ... lag... Andrò io in suo soccorso Li avrai tutti contro Riuscirò ad evitarli Manovra di aggancio Giravolta spaziale Allineamento Aggancio Missili perforanti Tragicomici Maledizione Sei stata perfetta Venusia Sei salvo Jazz grande Raggio fotonico Giorgia di fuoco Alco Attenso Buttati giù Maglio perforante Torno spaziale Ristacco Bene, ci penserò io Lo sconfiggerò Se non eliminerò per sempre Goldrake Non ci potrà mai essere il nuovo regno di Vega Levati di mezzo Io avrò successo dove tu hai fallito Io, Gandalf, ti giuro che distruggerò Goldrake Goldrake Attaccheremo in porta Goldrake Attaccheremo in porta Goldrake Giorgia di fuoco Giorgia di fuoco E' mostruoso Non possiamo permettergli di sicuro Non possiamo permettergli di distruggere tu Per ilא� Lecce è la finestra Magnifl… Giorgia di fuoco Giorgia di fuoco Giorgia di fuoco Tato TRANCI COVNICI! GANGA! GANGA! Come ti senti? GANGA! GANGA! Vediamo un po' se ora vuol decidersi! Eccoti, Re Vega! Sparite, branco di nullità! Io sono il re dell'universo! GANGA! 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 Lo sconfiggerò! RANCI COVNICO! TRANCI COVNICI! GANGA! GANG A SUCCDAO GANGA! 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 Eccolo! No Attento, Charlie, sta ritornando. Ma che è successo? Ho sentito una scossa terribile. Una scossa terribile di... Se questa è la fine, moriamo insieme. Ma no, io non posso morire, Charlie, cerca di cap... Torno spaziale! Raggio termico! Levati di mezzo! Io avrò... Spero di farcela. Goldrake, finiamo questa guerra. Goldrake, avanti! Goldrake! Non ha diritto di vivere. Goldrake! No, no. Maledizione! Fuori uno! Alcor, Actarus, cerco di darti una mano! Alcor! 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 Vorrei che tu potessi trascorrere sereno la tua esistenza, dimenticando gli orrori del passato. Il nuovo di bacio, ti prego, mettiti il salvo! Non eliminerò per sempre Goldrake! Lo sconfiggerò! Missili perforanti! Avanti, lanciare i... Distacco! Alcor! Manovra di aggancio! Alla guarda spaziale! Raggiò antigravità! In azione! Sono qui, Alcor! Alcor! Actarus! Chiunque abbia causato questo è un mostro. Sarà meglio che tu ti metti al sicuro. Maledizione! Lo sconfiggerò! Ho paura di aver fatto un grosso sbaglio. Non possiamo andare avanti così. Mi sto mettendo nei guai. Aspettate! Vi nominerò comandante su tre! Manovra di aggancio! Mi stacco! Ci penso io a cacciarlo via, non preoccupare! Via! Via! Do te! Fuori! Missili perforanti! Maglio perforante! Non so cosa segnifici per me tutto questo! Una scossa terribile, Dito. Mi sembra un sogno impossibile. Comunque non ho scelta, devo lottare fino allo stremo nelle mie forti. Non preoccuparti. Io Gandalf, vi giuro che distruggerò un coltrai. Il eventuale pulsante perciò sempre chiama gli am secondly. In azione! Dante PRIVI! Avanti! Fuori! Fuori! Grazie! Ero termico! Avanti! Maledizione! Scuri Atomiche! Catrain! Scuri Atomiche! Missili Perforanti! Grazie a te ho imparato in che modo fa! Condor! Lo sconfiggerò! Avanti! Partito! Inazione! Inazione! Grazie a tutti 命は尽きるとも 不滅の力 魔人ガーZ 争い絶えない この世の中に 幸せ求めて 悪を打つ 人の頭脳 加えた時に 魔人ガーZ 魔人ガーZ お前こそ 未来もたらす